Adesso siamo sulla cresta ovest della croda bianca, abbiamo fatto un percorso, chiamiamolo nuovo, perché da quando è nato l'uomo nessuno è qui pianto una sorta per ferri, quando il chioro canta così è la vita dell'alpinista, questo solo i cataclismi lo leveranno, poi si fa così per fargli un po' di casa, quando si può, vedi, e va ancora, ecco qui ci attacco i figli, vieni, feri, che ti assicuro qui